La casa La casa ha il tetto rosso. Nel vaso rosa ci sono tre fiori. La lampada illumina la stanza quando è buio. Nel lettino si fanno tanti bei sogni. Com'è comoda la poltrona del nonno! Il cassettone ha quattro cassetti. Quanta schiuma nella vasca da bagno! Nel water si fanno pipì e pupù. Il papà usa il computer per lavorare. Il telefono fa drim drim! Il ferro da stiro scotta. Fate attenzione! L'orologio a pendolo dice a tutti che ora è. Il tostapane è acceso. Che profumino! A tavola le posate sono vicine al tovagliolo. Con l'aspirapolvere si pulisce il pavimento. Il phon asciuga i capelli bagnati. Il frigorifero è pieno di cose da mangiare. Nella lavatrice ci sono tanti vestiti colorati. I bidoni si usano per raccogliere i rifiuti. Fine.